Ed eccoci tornati a nuoto Eh no Purtroppo no Sconfiggi la milizia del GP Sì sicuramente lo sanno dei soldati a caso Vieni qui Ecco fatto Oh ha bisogno di altro fumo Preso Morto Dai fai kaboom Aia eh vabbè ha fatto quello che doveva Basta però con i missili Dovevo solo assorbire il fumo io Avrei bisogno del neon effettivamente Sì Faccio prima Dai Delsin però che cazzo anche tu Morto Allora l'unica cosa buona buona del fumo sono i missili Su quello Non me ne lamento Morti Sì Kaboom Vieni qua Preso E preso Giù E giù Andata Eh già Fosse facile Scala un edificio per localizzare Hank Ok dovremmo essere abbastanza in alto Ma che succede Di là Io sono qui voi no Ma perché mai il BUP dovrebbe aiutare Hank No di qui Ah perfetto l'abbiamo localizzato subito Oh aspetta un drone Ho lanciato un attacco in forze Stai infuriando una battaglia Ecco fatto Grazie Che così Altre frammenti ottenuti Ma se io sparo No Oh aspetta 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 No Vabbè peccato volevo farmi un giro Allora visto che Esatto ci sono le telecamere Prima occupiamoci di quelle Stai città è già sorvegliata abbastanza Esatto Dunque Hank Che cazzo è combinato Hank Sei ancora qui Si come no Non ho paura di te Aspetta Dov'è Non sono il conduit che cercava te Kabum Ok e uno E' andato Preso Ed eccolo qua Andato No c'era un nemico Ancora Vieni qui Fermo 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 Porca Ecco fatto Me ne serve ancora uno Fermi Fermo lì Bom Così ce l'abbiamo già carica per dopo Devo localizzare il segnale Aia e non avevo Pensavo di avere ancora un missile Vabbè tanto non ve ne frega più niente a voi Io me ne vado Di qua Un urido bioterrorista come te non uscirà mai vivo da questa città Avevamo un accorto No Voi avevamo Beh ha ragione Ho fatto quello che mi hai chiesto Mantieni la promessa La mia promessa Qui a Seattle ho già perso sette compagni per colpa di voi bioterroristi Io ho giurato di dare la caccia a voi bastardi E uscidermi uno per uno E' questa la mia promessa Vabbè non ha tutti i torti alla fine Cambiamo un po' col neon Che così andiamo un attimo più veloce Di qua Quando Augustin scoprirà che vi siete rimangiati la parola Quando Augustin scoprirà Sì come se gliene fregasse qualcosa Anc Da questa parte 200 metri Tutto dritto Aspetta Vieni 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 Che siete in tanti Non so se è stata una buona idea Ma almeno ce li leviamo già subito dalle scatole Tanto dopo la ricarichiamo sicuro quindi Tanto meglio averlo fatto adesso che dopo Ah tu ti sei salvato Bravissimo Di certo non è qua giù Non riesco a incontrollare sul tetto Fermili voi La cosa buona del laser Che quando Sblocchi Il potenziamento Della cattura istantanea Diventa molto più semplice Aumentare la quantità Di punti che ottieni di karma Lo so Lo so E lo so Delsin Mi serviva ricaricarmi Ho capito Eccoci qua Kaboom Dai Come ha fatto a resistere Eeeh bella Merda Preso Andato Ecco qua Dai che me ne manca uno Fatto Daie che così dopo ce li abbiamo Dammi un secondo Prendiamo questo qui Ottimo Rilevatore Rileva Prima però deceduto Mamma mia Poverino Ci prendiamo ancora Un missile Che non ci fa schifo Con due punti Possiamo fare qualcosa Non mi sembra Perfetto Di qua C'è che non mi serve Il vostro maledetto aiuto Mi pare Pocco male Ho già lasciato Una scia di cadaveri Da un lato all'altro Della città Se qualche dio Pi si azzarda A presentarsi al corruccio Quella scia Continuerà dritta Fino all'acqua Beh Ha fatto una promessa Ecco qui Tanto vale Buttarle giù adesso Le torrette Ecco fatto Hank Ti conviene Startele fermo Figlio di puttana L'ha ammazzato Reggie Non lo sapevo Lo giuro Non lo sapevi Tu ci hai venduto Ha promesso Di non farvi male Voleva solo parlarti Ha detto E tu volevi che non lo Sapevo fosse una sadica bastarda Ma non aveva mai davvero Ucciso un conduit Mio fratello Sarebbe ancora vivo Non fosse stato per te Aveva mia figlia Casualmente proprio adesso Adesso la vocina Da lontano E che cosa farà Lo uccide E lo risparmia Ci hanno insegnato Ci hanno insegnato a essere brave persone Nonostante tutto Va da lei Se non ricordo male Tra l'altro In cattiva Fa anche esplodere la barca Non vorrei dirlo Perché io ho una missione Beccato aver malusato L'attacco finale Fumo e specchi Mi manca tanto così Per salire di livello In teoria forse Sai che Forse proprio Questa azione buona Mi trasforma Vediamo Raggiunge la torre del DUP Affronta Augustine Siamo alla fine Dovrei potenziarmi Ancora un po' In teoria dovrei In pratica Abbiamo già abbastanza poteri Per fare Quello che dobbiamo fare Cittadini di Fiat È giunta l'ora Di riprendersi A nostra città Da coloro Che vogliono distruggere Nelle nostre strade Non c'è posto Per i dio terrori Dobbiamo imprigionare Tenerni lontano Dalle persone normali Certo Come no Sono io Quello che ha difeso La comunità Da lei E dal suo esercito Di aberrazioni Eh Ma chi crederà La gente Mi serve Ancora un'azione Buona Ma mi sa che Siamo già sotto missione Sai Perché non vedo nulla Cioè è andato in automatico All'ultima missione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti